Scholes and Glidden. La paternità di quella che commercialmente fu la prima macchina per scrivere, la si attribuisce a Christopher Scholes. Nel 1868, Scholes e Glidden trovarono in James Densmore il finanziatore che avrebbe concretizzato i loro progetti. Densmore, continuando la sua ricerca per nuovi fondi, incontrò la società Remington che cercava nuove entrate per finanziare le sue pistole e le sue macchine per cucire, e nel marzo del 1873 mise in produzione 1000 macchine per scrivere. I primi modelli assomigliavano a delle macchine da cucire, dotate di pedale che azionava il ritorno del carrello, questo perché Remington fece costruire i primi modelli nella sua fabbrica di macchine da cucire utilizzando i materiali impiegati per la loro costruzione.